Benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo qua con la Dino Family. Bella, bella, bella a tutti, bella frate. E oggi siamo qua per fare il nostro primo unboxing. Aspetta, Rezzi. Cosa c'è, Carno? Ma ecco, che significa? Che sarà il nostro primo video con i bambini. No, non quello. Cosa significa la parola unboxing? Ah, davvero non lo sai? No. Un unboxing è quando uno apre una cosa con i bambini che li guardo da casa. Ah, ma quelli bambini ci stanno guardando da casa? Esatto. Ah, allora ok. Bene bambini, stiamo per iniziare l'unboxing di oggi. Ah, e di cosa facciamo oggi l'unboxing? Proprio dietro di te, dietro di me. Ma che? Ah, ho visto. Aspettate. Bambini, adesso ve lo porto. Ah, io ho sto numero. Aspetta. Saltiamolo. Ok. Bambini, adesso lo porto. Ecco qui. E ta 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 ta. Molto figo. Già, molto bello. Che cos'è? Ma come che cos'è? Leggi. Leggo. Ma l'ultima saga. Esatto, del film Jurassic World Il Dominio. Giustamente ho preso Extended Edition, che contiene la versione estesa e la versione cinematografica. Ah, ma vediamo il film? No, un altro giorno. Ah, ok, che peccato. Scusami, Rezzi, ma... sì, Toro, ma non sarà meglio andarlo a vedere il film adesso? Perché? Poi tagliamo il video. Ok, andiamo subito a vederlo. Andiamo, poi diciamo ai bambini cosa ne pensano. Andiamo. Poco dopo. Mamma mia, che bel film è stato! Raga, è stato proprio un bel film. Già, è stato proprio bello. Sì, devo proprio ammetterlo. Sono colpita. Ragazzi, io mi aspettavo di brutto, invece è stato bellissimo. Toro, puoi spostarti? Sì, certo. Cioè, ragazzi, senza dirlo, è stato bellissimo. Ci sono state alcune scene che mi hanno fatto arrabbiare. Tipo, quando Owen ha visto per la prima volta il giganotosauro dice un allosauro. Cioè, ma davvero, un allosauro? Sì, certo. Come no? Cioè, ha a che fare con i dinosauri da una vita e non sa distinguere un giganotosauro da un allosauro. Poi c'è un'altra scena che mi ha fatto arrabbiare. E qual è? Dove tipo Ellie Sattler, questa qua, non ha riconosciuto il giganotosauro. E quando il giganotosauro stava per arrivare, dicono... Mannaggia, siamo pure riusciti di nuovo dalla videocamera. Mannaggia. Allora, dicono... non muovetevi. Cioè, non muovetevi. Io mi ricordavo che funzionava con il tiranno. Vabbè, comunque, se guardiamo bene, cioè, se ne è fatta dall'Ambrea. E comunque abbiamo i nostri personaggi. E se giriamo la scatola... E ta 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 ta. Oh, che bello! Sì, contiene blu con il suo piccolo. E abbiamo pure contenuti sbacciati, ovvero Battaglia Big Rock, una nuova specie di VFZ e i dinosauri tra noi, dentro Jurassic World Il Dominio. Ovviamente le musiche sono state create da John Williams e include la versione estesa e cinematografica. Contiene combattimenti, scene paurose. Comunque, amici, qual è stata la vostra scena preferita? Posso iniziare io? Sì, Blu, inizia. La mia scena preferita è stata quando c'ero io con il mio cucciolo. Ok, buon inizio. Invece la tua Trish, la mia scena preferita è stata tipo... Trovato l'attacco degli Atrociraptor. Ottimo. La mia preferita è stata, ecco, del Terizinosauro. Ok, ottimo, buon inizio. E invece la tua Toro, la mia scena preferita dove ci sono apparso, dove c'ero io con l'allosauro. Ah, ok. Invece la tua scena preferita, Rezzi? Oh beh, sapesse. Vabbè, dimmi. La mia scena preferita è quando tipo appare il Piroraptor, pure il T-Rex e il Giganotosauro si scontrano e poi
dove io e il Terry uccidiamo il Giga. Oppure dove Dodson muore. Ci picchia, oh, a te sempre scene cruenti. Infatti, sono così io. Vabbè. Comunque ragazzi, vi sapete una cosa? In realtà, avete presente il veleno del dilofosauro? In verità, siamo usciti di nuovo. In verità, è slime nero. Comunque, che ve ne è pensato di questo unboxing? Non è finita qui. Se andiamo ad aprirla, Cristian, puoi aprirla? Sì, certo, ci penso io. Ecco qui. Ottimo. Cristian, aprila di più. Ok, ecco, si può vedere Owen in moto che scappa dagli Atrociraptor. Che dire amici, questo video di oggi finisce qui. Mi raccomando, cliccate qui per iscrivervi al canale e qui per lasciare mi piace o commentare e qui per attivare la campanella e supportare il canale. Dicevamo, mi sto scordando di una cosa, noi faremo anche serie, reagiremo, le faremo pure le reaction e sapere se il film ci è piaciuto o no. Comunque, noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao a tutti! Ciao belli!